non addormentatemi non prendo sonno mi giro dall'altra parte ma non è la mia parte questa ascolto non riesco a raschiare il fondo del mio respiro i sogni non sono ripieghi il mio scrivere pur intimo incontra ostacoli cercavo una gioia che mi potesse ispirare ma solo la mia inguaribile e ciclica consapevolezza riesce a farlo somatizzando questa incertezza e superandola mi ritrovo qui dopo molto tempo a completare un inizio senza avere una fine senza questo doloroso passaggio mi perdo come sempre deluderò coloro che amano fuggire coloro che non amano pensare coloro che come spiegare che solo il magone mi crea magia se ne frega della metrica mi lascia preda della mia inutile caccia e la mia ricaduta non è libera tra muri di tenerezza e veli di durezza